Nessuno scuso! Numero uno, Heltoni! Numero due, Riccio! Numero tre, Bruno Cielo! Numero quattro, Bruno Ion! Numero sei, Chris! Nessuno scuso! Nessuno scuso! Nessuno scuso! Numero sete, Marco eSog! Numero guam master, Bruno Ion! Numero core, Bruno! Numero Zero uno, Miiko! Nessuno scuso! Luca infatti schifo ad una numero 77 anni il nostro combinatorio il marchiga gubbero gubbero noi siamo a disposizione